Sì, che così è il caso, che è il caso Stasera, il bar della depressione, sì, che Ah, eh, sì, sono qua, non mangio, non sono danni Eh, non è invece il sere con tutti i miei bianchi E non è, eh, come al palico, al due, vabbè, che rossi tanto flimmi al scutello, che riuscite dal decavacco, al coro, bim, bom, bam, entropia, che c'è? Basta se pare, certo, c'è che c'è tot oggi, tirisci certo a fare Stasera, c'è tutto lì, e poi, ho scoperto lì, qualche fattuto il buon mento, che c'è, all'opinco veniva un po' lì in italiano, Allora, a diventa un poch' non mi ha capito, stasera, Stasera, stai facendo, ah, chiamato, stasera, mettiamo i testi, Stasera a guardare la televisione, ai primi… C'è bravo, qua. Quanto volte che la diresti, il buono, il brutto e il cattivo, dai. Stasera, quanto ho... Beh, non c'è un ducent volte. a giù ancora, ora vicino, un bel clattore con la mantella e gli occhi e i figli ma stai capito, quello è clintino ma andiamo a fare i perodi clatteri con i gicchi e gli ammazzi tutti in una notte, tutti in una marcia quello è chiaro no ma stai capito, ma stai lì, guarda la televisione da qui ma li siedo!